Guardando il cielo a volte Penso che sia come un enorme computer Qualcosa che fa muovere le nuvole E poi le stelle mette in ordine le stelle su di noi Ed anche un filo d'erba penso sia Qualcosa che diventa brateria E penso che avrò anch'io un posto tutto mio Grazie a tutti Grazie a tutti